Eccolo, sono io. Ci stiamo avvicinando ai nostri allora, quello, piatti, allora. A Gennaro Savio di Iuli TV che è venuto a riprenderci, sarà un bello articolo. Grazie. Cantate con lui. Thank you.
Chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un dì rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta
dalla cornice verde, a guardia del tuo letto, dipinta ieri, per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dov'è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo. Sono quella cornice vuota. Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di luci. Sono quel tronco cavo che vidi un mattino, in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del vento. Di Bruno Mancini, e sento bestemmiare il cielo. E sento bestemmiare il cielo. E sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba. Ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzone già mai delusa. Non basta un sortileggio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'altro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sogno. Stamani ti ho sognato le coccole nel mare profondo che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamani ti ho sognato le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano.